Tg1, Paolini, pronti a coprire? Tg1? Non mi mettere la radaccia! Paolini, grida lotito, c1ne! Paolini, grida lotito, c1ne! Paolini, grida lotito, c1ne! Paolini, grida lotito, c1ne! Paolini grida lo dito coglione, Paolini grida lo dito coglione, forza Lazio, forza Lazio, Paolini grida lo dito coglione, forza Lazio, forza Lazio, lo dito coglione, forza Lazio, forza Lazio, lo dito coglione, lo dito coglione, forza Lazio, Paolini grida lo dito coglione, Paolini grida lo dito coglione, Paolini, finito, tanto non si sente, ma non si sente, non si sente.